Eden. Ho dato un nome ad ogni cosa, come tu hai chiesto, ma non ho trovato una sola parola per descrivere me stesso. A tua immagine e somiglianza vuol dire che sono solo un riflesso. Cosa mi rende diverso dal fratello piumato, dal fulvo e dallo squamato? Penso, quindi sono. Forse è questo. Ma allora che senso può avere per me la marea tinta dall'alba o la vetta plasmata dal crepuscolo? Come posso godere della melodia che lo sbocciare produce di una nuova vita se sorto sono e cieco all'atto? Invisibili mura mi precludono l'esterno. Tu mi hai dato la parola per ovviare ad ogni altra mancanza e mi hai fatto maestro tra le bestie, elevandomi su un instabile altare. Indago l'arabesco di un falco cercandovi un senso ed infine plasmo una condanna, un nome che sia solo mio.